Girerò per le strade finché non sarò stanca morta, saprò vivere sola e fissare negli occhi ogni volto che passa e restare la stessa. Questo fresco che sale a cercarmi le vene è un risveglio che mai nel mattino ho provato così bene. Soltanto mi sento più forte che il mio corpo e un tremore più freddo accompagna il mattino. Sono lontano i mattini che avevo vent'anni e domani vent'uno. Domani uscirò per le strade. Mi ricordo ogni sasso e le strisce di cielo. Da domani la gente riprende a vedermi e sarò ritta, in piedi e potrò soffermarmi e specchiarmi in vetrine. I mattini di un tempo ero giovane e non lo sapevo e nemmeno sapevo d'essere io che passavo, una donna padrona di se stessa. La magra bambina che fui si è svegliata da un pianto durato per anni. Ora è come quel pianto non fosse mai stato. E desidero solo colori. I colori non piangono, sono come un risveglio. Domani i colori torneranno. Ciascuna uscirà per la strada. Ogni corpo un colore, perfino i bambini. Questo corpo vestito di rosso leggero, dopo tanto pallore riavrà la sua vita. Sentirò intorno a me scivolare gli sguardi e saprò d'essere io. Gettando un'occhiata mi vedrò tra la gente. Ogni nuovo mattino uscirò per le strade cercando dei colori.